Buonasera e benvenuti amici di Fanner al campo Atletico 2000, dove per la 22esima giornata della Serie A Lega Calciotto si sfidano Cotton Club, capolista, e Proget Team Immobiliare, penultima in classifica. Se non sbaglio, Cotton Club sono i neri. Mi pare di aver riconosciuto il simbolo, sì, però non vorrei dire cavolate. Sì, però c'è Forcino. Cioè, infatti questi qua. No. Ora inizia il match, sono gli uomini del Cotton Club ad iniziare la partita. Cotton Club per l'occasione in maglia nera e pantaloncini bianchi. E gruppo Proget Team Immobiliare invece in maglia verde e pantaloncini bianchi. C'è l'esalazione di Innocenzi dalla fascia sinistra che si conquista un prezioso fallo laterale. Innocenzi si appoggia sul compagno. Il cross in mezzo teso respinto dalla difesa del Proget Team Immobiliare. L'appoggio dalle retrovie di Mari. Il lancio lungo sulla fascia del Cotton Club. Fa buona guardia però la difesa del Proget Team Immobiliare, che adesso può distendersi. Comodo il palleggio tra i difensori della squadra di maglia verde. Pressa però bene il Cotton Club nell'occasione. Sale palla al piede Marinelli. Il cambio fascia. Ancora Proget Team Immobiliare in possesso di palla. Marinelli a manovrare il pallone. Retropassaggio pericoloso di Luciani che mette in difficoltà il compagno. Il rinvio coi piedi del portiere è lungo, ma va in pressione adesso il Cotton Club, che ha recuperato un buon pallone con Nolano. Palla che sfila sul fondo e può quindi ripartire il Proget Team Immobiliare. Momento di confusione a centrocampo, esce bene il Proget Team. La percussione centrale, alza la testa Marinelli, appoggia la palla al proprio compagno di squadra. Luciani tenta l'1-2, ancora Marinelli. La finta, palla sul sinistro, la conclusione è respinta. A buona guardia Piccheri, che può rilanciare in verticale. Buono però il contrasto di Borghi, che adesso tenta il tiro. Comoda la parata del portiere del Cotton Club. La palla sfila e c'è adesso occasione di Marico dalla sinistra che incrocia e apre le marcature. 1-0 per il Cotton Club. Buona il tiro di Mari in diagonale. Quarto minuto di gioco e Cotton Club già avanti 1-0 grazie al gol di Mari, che ha approfittato di un'improvvisa verticalizzazione per segnare. Adesso si spinge quindi in avanti il Proget Team Immobiliare. Manovra palla con calma. Prima Zamperini, poi il proprio portiere. Lungo il rinvio di Santarelli. Ancora alza il pallone la Proget Team Immobiliare. Terreno scivoloso a causa della pioggia. Può ripartire quindi il Cotton Club. Il tentativo in verticale. Ottimo il contrasto di Negro, che allarga sulla sinistra. Ancora la Proget Team, che può attaccarlo. Fa ora centralmente il tentativo di cambio di campo. Buono il contrasto di Mari. Ancora il contrasto determinato di Luciani.
Il rinvio lungo del portiere, ancora a cercare un compagno in avanti. Sfila la palla, rimessa laterale in favore della Proge Team Immobiliare. Marinelli si abbassa a prendere il pallone. Tenta ora lo scambio, buono però l'anticipo. Poi ripartire il Cotton Club, lo fa ora dalla fascia destra. Copre bene però il campo il Proge Team Immobiliare, non lasciando spazi. Deve tornare quindi indietro il Cotton Club facendo girare palla. Innocenzi, palla sulla destra. Ancora il Cotton Club sulla propria fascia destra, cambio di gioco. Ancora Innocenzi per Mari che tenta di saltare l'uomo, lo fa ora, si invola. L'arbitro fischia un calcio di punizione in favore del Cotton Club. Nolan sul pallone, 2 uomini in barriera per la Proge Team Immobiliare. Cerca la soluzione migliore il numero 24 che si appresta ora alla battuta. Va con il destro potente sul secondo palo, respinta. Deve ricominciare quindi dalle proprie retrovie il Cotton Club. E rinvio lungo di Santarelli. A cercare un compagno, la spizzata. Non riesce però Zamperini nel colpire il pallone. Rilancio lungo, lascia sfilare tranquillamente Piccheri che si appoggia ancora al primo portiere Santarelli. La palla per Zamperini, attaccato da 2 uomini senza però molta pressione. La palla in verticale, il tentativo del Cotton Club, la palla che sfila sul fondo. Rimessa laterale in favore della Proge Team Immobiliare. La palla troppo lunga. È fuori adesso. Lascia scorrere Innocenzi, guadagna una preziosa rimessa laterale. E retropassaggio di testa tranquillo di Zamperini. Lungo rilancio con le mani di Santarelli. Non riesce però la giocata di Forcina, spalla alla porta. Può quindi ricominciare la Proge Team Immobiliare dalla fascia destra. Sempre molto alto il pressing del Cotton Club. Ne esce però adesso bene il Proge Team Immobiliare con Marinelli, ancora l'imbeccata in verticale. Zamperini ferma bene l'avversario però. Può quindi ripartire il Cotton Club. Mari non riesce nel controllo della sfera, che sfila rimessa laterale. Tenta ancora di combinare la Proge Team, era buono con il break di Innocenzi. Sfera che rimane comunque tra i piedi di Marinelli. Fallo, dice l'arbitro, in favore della Proge Team. Borghi, Maggioli e Marinelli sul pallone. 3 differenti opzioni di tiro per la Proge Team Immobiliare. Si allontana ora Maggioli. Rimangono Borghi e Marinelli. Ora Marinelli con il sinistro morbido, respinto comodamente dalla barriera del Cotton Club. Ancora in possesso di palla la Proge Team con Luciani che poi tenta lo scambio. Può quindi ripartire in modo pericoloso il Cotton Club che adesso si invola. La conclusione di Forcina fuori dallo specchio della porta. L'improvviso cambio di campo del Proge Team che si rende pericolosa con questa conclusione angolata. Si mantiene in avanti in questo momento la Proge Team. Il pallone ad uscire per Marinelli. Va a mettere pressione bene Forcina che favorisce la ripartenza del Cotton Club. Insistita ancora dalla fascia sinistra. La penetrazione in area e poi il diagonale. Ottimo, con cui Cotton Club sigla il 2-0. Gol di Nolano.
Però mi sa che era di Forcina, Ho visto 24 io. Ma quello orta è il numero 9 solitamente. No, sto ragionando. Milano. 11 minuti di gioco, sotto 2-0, la Progedim Immobiliare ha subito messo le cose in chiaro, il Cotton Club che tenta di mettere distanza dai propri avversari. Cotton Club attualmente ha 54 punti, non si arrende però la Progedim Immobiliare, continua a spingere dalla fascia sinistra. Il rinvio lungo alleggerisce il Cotton Club su Forcina che subisce fallo all'altezza del cerchio di centrocampo. Mari e Picchieri sul pallone. Manovra la propria retroguardia. Perilli, portiere della Progedim Immobiliare. Ora Mari, il sinistro potente. Respinta però dalla retroguardia del gruppo Progedim Immobiliare. Sarà quindi ancora rimessa in zona avanzata per Cotton Club che conduce per 2-0. Si fa vedere Forcina, si avvicina. Nolano carica al destro, la conclusione dalla distanza, il palo. Clamorosa occasione per il Cotton Club. Pronto? Manovra palla Matozzo, appoggiandosi all'indietro. Ancora Matozzo con il sinistro, indietro. Su Innocenzi. Dalle 11 all'1 se non sbaglio. La palla sulla sinistra, torna ancora indietro però il Cotton Club che rischia nell'occasione con Zapperini che si appoggia però sul proprio portiere. Ancora Matozzo alla sinistra, il cambio di campo con il sinistro. Mari, il dribbling su un uomo, ancora Mari tenta il tacco a liberare Forcina che si appoggia indietro. Il rinvio lungo senza badare alle apparenze di Picchieri. Forcini mette giù il pallone adesso con il petto e la girata con il destro, palla fuori. Maggioli porta ora palla per il Progedim Immobiliare per poi girarla sulla sinistra. Lo scarico centrale su Manuel Marinelli. La conclusione adesso improvvisa della Progedim Immobiliare che accenna una reazione. Bene però in due tempi Santarelli. Buona la sponda di Forcina nell'occasione. La conclusione improvvisa di Matozzo che vale un calcio d'angolo in favore del Cotton Club. Quindi questo, se vogliamo andare l'una, vogliamo mangiare domani, a me va bene, se no la mattina non ve la faccio. Anzi no, solo una rimessa laterale in favore della squadra in maglia nera. Il rinvio lungo a cercare Nolano. Il pallone sfila sul fondo, facile preda di Perilli. Mette ora in gioco la sfera Perilli. Il gioco che può riprendere il fallo di Forcina però nel tentativo di recuperare la sfera. Va bene. Sì, mi mandi un messaggio per cosa vuoi fare. Tanto io mi trovo all'università dalle 11. Progedim ancora adesso in avanti, insiste sulla corsia di sinistra. Può cambiare il gioco adesso il Cotton Club, bene che si distende. Col Mari che tenta l'incursione dalla sinistra, chiuso in fallo laterale. Innocenzi, la rimessa lunga, fa buona guardia però la retroguardia del gruppo Progedim. Ancora Innocenza, l'appoggio indietro sul proprio portiere Santarelli. Invio lungo con i piedi Santarelli a cercare Forcina, mette giù bene la palla, ottimo lavoro sporco.
Adesso l'appoggio bene del Cotton Club, cercava uno scambio forse troppo lezioso con Nolano. Si stende adesso centralmente il Progeny Immobiliare. L'1-2 che non riesce, non si chiude. Riparte il Cotton Club con Mari e Peforcina. Chiuso, di rimessa laterale. Innocenzi per Mari. Mari chiede la sua posizione al compagno, la ottiene ora. Innocenzi il sinistro lo carica in mezzo. La conclusione sotto rete di Forcina. Tutto troppo facile. 3-0 per il Cotton Club, 16° minuto. Minuto di gioco e sono già 3 le reti di vantaggio del Cotton Club, che ha ben finalizzato una manovra corale con l'ultimo gol di Forcina. Numero 9 non ha dovuto fare nient'altro che mettere il piattone nell'occasione. Ecco Forcina in possesso di palla, centralmente, libera al destro, la distanza, tiro che dà l'illusione della rete. Semplice rimessa da fondo però, e quindi rinvio con le mani lungo di Perilli. Facilissimo il controllo di Zamperini in mezzo al campo. Ora a gestire la palla. L'imbucata con il sinistro per Mari che tenta la deviazione. Non riesce però, quindi ancora Perilli. Tenta ora la reazione il gruppo Progeny Immobiliare. Sono però già 3 le reti di passivo, sarà difficile per la squadra in maglia verde rimettere in carreggiata la partita. Si distende adesso il Cotton Club con Mari che scarica la palla sulla destra. L'azione centrale del Cotton Club, un primo dribbling, un secondo. Sfuma però l'azione solitaria di Matozzo. Mari allora tenta ancora il dribbling, non gli riesce, è chiuso bene. Si deve ripartire da dietro, da Santarelli. La palla sulla destra raggiunge centralmente Nolano. Lo scarico per Matozzo. Bene la finta sull'uomo. Innocenzi, ancora Innocenzi dalla sinistra. Il cross respinto. Calcio d'angolo in favore del Cotton Club. Mari andrà con il sinistro. Parte ora la palla sul secondo palo. Non trova però la testa di nessun compagno di squadra. Forse troppo alta. Tenta adesso un'incursione offensiva il Progeny Immobiliare. Ottima però la guardia di Zamperini che non lascia passare nessuno in zona centrale. Il controllo di Marinelli che cerca il compagno. Lungo il rinvio di Piccheri. Forcina mette giù il pallone e poi il tiro. L'arbitro fischia però probabilmente un calcio di punizione in favore della Progeny Immobiliare. Riprende ora il gioco con la Progeny in possesso di palla. Progeny adesso tenta l'1-2, fa buona guardia però Nolano in mezzo al campo. La finta di Marinelli che manda a vuoto il numero 24 del Cotton Club. Ancora dalla sinistra la Progeny Immobiliare, la conclusione improvvisa, poche le idee della formazione in maglia verde che non riesce a sviluppare una trama di gioco importante. Fa un buon lavoro adesso Forcina che si guadagna un prezioso fallo in zona interessante.
Nolano si appresta alla battuta, 2 uomini in barriera. Nolano con il destro sul secondo palo, alto sopra la traversa di Perilli. Perilli che si appoggia sulla destra. Può ripartire quindi dalla difesa l'azione del Progidi Immobiliare. E invio lungo di Sbraglia a cercare un compagno. Trova però solo la testa di Nolano. Ancora Nolano riconquista bene il pallone, tenta di girarlo poi subito. Interrotta però l'azione. Si può quindi distendere la Progidim, che tenta di incursione dalla destra. Lascia però scorrere la palla sul fondo Zamperini. Manovra adesso senza fretta la sfera del Cotton Club, consapevole del largo vantaggio. Rischia adesso il possesso palla nella propria tre quarti il Cotton Club. Il pallone arriva però a Santarelli, che può gestirlo, non trova un compagno libero vicino, allora deve affidarsi a rinvio lungo su Forcina, che non si intende però con il compagno di squadra Matozzo. Deve quindi ricominciare l'azione del gruppo Progedil. Ottimo però l'anticipo di Zamperini. La palla su Manuel Marinelli in verticale. Non riesce però a svilupparsi bene l'azione. Ottimo il pressing di Innocenzi su Borghi, non lo lascia girare. Ancora in difficoltà in fase di possesso adesso il gruppo Progedil. Manuel Marinelli si appoggia indietro da Cristian Marinelli. Il cambio di fascia ottimo, meno al controllo. Forcina quindi a difendere il pallone, può ripartire adesso il Cotton Club. Nolano, il palleggio, attaccato da un uomo, si appoggia sulla destra da Matozzo. La palla che sfila, non giunge a Piccheri, sarà quindi rimessa laterale in favore del Progidim Immobiliare. Il controllo a seguire, ottimo di Borghi in un primo momento, riconquista però palla al Cotton Club. Azione che sfuma ed è ancora Manuel Marinelli a regalare adesso però un pallone a Innocenzi, bravo nel riconquistarlo. La conclusione improvvisa di Nolano, arriva il gol, il 4-0, 23esimo minuto di gioco. Riprende ora il gioco, 24esimo minuto di gioco. 4-0, scusate, il punteggio in favore del Cotton Club. Non c'è partita per adesso. Fatica a sviluppare una manovra interessante, a concludere verso la borsa avversaria il Progidim Immobiliare, che adesso manovra con Marinelli. Il cross di Borghi, ben respinto. Tenta di distendersi adesso Mari, appoggiandosi sul compagno. La palla sfila però è rimessa laterale in favore della Progidim Immobiliare. Il pressing è ottimo, il sombrero di Cristian Marinelli, ma peggio la giocata in verticale che non trova nessuno. Arriva lungo il rinvio di Santarelli, che giunge a Mari, la mette giù con il petto, il cross teso di Mari. Non trova però un compagno libero in mezzo all'area e sfila dalla parte opposta. La palla che giunge ora a Maggioli. Tentativo in verticale, non riesce. Può ripartire quindi Innocenzi, palla al piede. Innocenzi si appoggia su Mari. Il cambio di gioco fallisce però. Riconquista adesso bene la Progidim. La palla sulla destra ancora di Maggioli. Azione che sfuma fra le braccia di Santarelli. Nolano si appoggia sulla destra. Picchieri. Ancora per Nolano al cerchio di centrocampo.
indietro per Zamperini. Santarelli, il rinvio lungo, Mari a vuoto, e ancora però palla in possesso del Cotton Club. Nolano, percussione, palla sulla destra da Picchieri. Il cambio di gioco ottimo da parte di Innocenzi, attento però l'anticipo di Manuel Marinelli. Rimessa in zona avanzata per il Cotton Club. Innocenzi, rinvio lungo con le mani per Forcina. Innocenzi, il cross teso in mezzo, non c'è nessuno. Ancora la fascia sinistra si dimostra quella preferita per il Cotton Club, che attacca con insistenza proprio da quel lato, mettendo in difficoltà la retroguardia avversaria. Cotton Club ancora in avanti, che recupera bene palla con Picchieri. La conclusione improvvisa di Forcina, ma in due tempi si salva Perilli. Zamperini senza fretta pulisce la propria area. Adesso il cambio di fascia, prima Innocenzi, poi Mari. Forcina adesso ben arginato dalla retroguardia del Paragine Immobiliare. La percussione, palla al piede di Sbraglia, e adesso il tiro improvviso di prima intenzione di Borghi. Termina però al lato. Santarelli, rinvio con le mani lungo. Finisce il primo tempo, conduce 4-0 il Cotton Club. Prendono ora via i secondi 25 minuti di gioco. Nella ripresa conduce ancora, ricordiamo, il Cotton Club per 4-0 sul gruppo Progeteam Immobiliare. Gruppo Progeteam che guadagna adesso metri con una rimessa laterale, battuta lunga. La buona giocata di Borghi che favorisce il compagno. La conclusione improvvisa, un sinistro pericoloso, si spegne al lato. Può ripartire quindi alla sinistra con una giocata pericolosa. Il Cotton Club mette in difficoltà Nolano, che si deve rifoggiare in rimessa laterale in favore della Progeny Immobiliare. La difesa del pallone di Borghi. Sì, si guadagna ancora una rimessa laterale. Spinge ancora dalla fascia destra la Progeny. Borghi la giocata, la palla che scorre. Santarelli la fa sua e poi rilancia a lungo. Mette giù adesso bene il pallone, e poi la conclusione decisamente fuori portata di Forcina, che ha tentato una giocata difficile. Controllo e il tiro al volo di destro che non è riuscita. Si appoggia ora proprio portiere Perilli. Gruppo Progeteam. Il dribbling secco di Nolano. La sponda per Forcina. Messo giù. Calcio di punizione in favore del Cotton Club. Più uomini alla battuta adesso per il Cotton Club. Sulla palla potrebbe andare Mari con il sinistro, lo fa ora. Il primo tiro respinto, il secondo, anche il terzo, e poi buona la respinta con piedi di Perilli. La rimessa corta con le mani del Cotton Club per Mari. Il pallone che sfila, fa tutta quanta la fascia. Giunge poi a Luciani.
pressato e recupera bene palla Mele, la palla per Forcina, poi ancora Mele, la conclusione, si distende bene Perilli. Progedim Immobiliare adesso ancora la fascia destra con Borghi, si appoggia al compagno centrale. Negro tenta di allungarsi il pallone sulla fascia sinistra, fermato. Mele, la finta, la giocata al compagno vicino, fa però ottima guardia Picchieri. Picchieri, Nolano, ancora Nolano si appoggia al proprio portiere per non correre rischi. Innocenzi, Nolano si abbassa a prendere il pallone, ancora Santarelli che tenta di far salire la squadra, rischia adesso Zamperini nel possesso della sfera. Nolano, ottima la giocata, mette giù palla Mele, la finta, perde ancora palla Mele. Piccheri, Mele per Nolano, si porta la palla ancora con il destro per Forcina indietro. Forcina tenta l'1-2, fermato bene da Borghi. Innocenzi, il rinvio, si mantiene il Cotton Club in avanti. Adesso giunge la sfera a Negro dalla fascia sinistra, si appoggia su Luciani, ancora Negro. Luciani sul destro, converge ora, poi si appoggia indietro da Valentini, la palla sulla destra, messa giù, tentativo di giocata al centro, fermata bene dal break di Zamperini. Tenta adesso poi la fuga dalla fascia sinistra, Mari finisce però anche il campo e quindi ancora il gruppo Progenim in possesso. Negro alza la testa, Luciani davanti a sé un uomo, scarica la palla al centro. Marinelli cerca lo spazio per la giocata, ancora Marinelli, si libera, conclusione con il sinistro, deviata, anzi no, semplice rimessa dal fondo. Ciao Silvia, non è che ci sono problemi, perché mi sono veramente dimenticato di fartela fuori, perché l'università, il lavoro e altri problemi che ho avuto, quindi una settimana d'inferno. Arriva adesso la rimessa a rinvio lungo del Cotton Club. Mele in pressing offensivo, anche Piccheri molto alto, tentativo di finta di Negro. Walter l'iPad scarico perché mancano 20 minuti di gioco e sta al 12%. Anticipo buono di Zamperini nell'occasione, la verticalizzazione improvvisa e adesso la conclusione e il gol di Forcina. 7 minuti di gioco, 5-0 per il Cotton Club. Me lo porto a casa, lo carico e ve lo porto io domani. Ben pescato in profondità il numero 9 in maglia nera. L'altro ragazzo ovviamente non lo sa fare, la portare io. Tutto molto facile. Nolano conquista adesso palla centralmente, la verticalizzazione bene su compagno, fa buona guardia però adesso Marinelli che si appoggia. Valentini cerchiato da due uomini adesso. Luciani contro due, tenta la giocata dalla linea laterale, rimessa laterale in favore del Cotton Club, dice l'arbitro. Zappe arriva. Solo. Piccheri, Nolano tenta il cambio di fascia, il pallone viene sporcato, adesso l'anticipo di testa buono della Progedim che può andare. Fallo però dice l'arbitro, può quindi ripartire da un calcio di punizione il gruppo Progedim Immobiliare.
Chi si appoggia dal proprio portiere Perilli. Va adesso Forcina a lottare sul pallone. Il tentativo di cambio di gioco della Progedim su Negro sulla fascia sinistra. Piccheri, Nolano, ancora Piccheri. Il cambio di gioco preciso sul compagno. Innocenzi poi, ancora Innocenzi. Innocenzi tenta la finta sull'uomo. Chiuso, in rimessa laterale. Forcina, la sponda di petto, può quindi giocare, ripartire da dietro adesso il Cotton Club con pazienza. Nolano, toccato, punizioni in favore del Cotton Club. Piccheri sul pallone per il Cotton Club, che può adesso scodellare nell'area avversaria, dove sono due saltatori. Va adesso Piccheri, a conclusione potente, alta sopra la traversa. Buona la giocata di Luciani che salta un uomo. Luciani in percussione, ne salta un altro, poi il tentativo di imbucata, non riesce. Sfera che sfila sul fondo. Santarelli, lancio lungo a cercare Mari, che la mette giù. Prestato Mari da Negro. Si guadagna una rimessa laterale. Il rilancio lungo con le mani. Conquista però adesso palla la Progedim Immobiliare con Valentini. Ancora Valentini al cerchio di centrocampo. Anticipo buono di Innocenzi, può ripartire adesso il Cotton Club. Piccheri, Mari, Nolano tenta di pescare Forcina. Buono però l'intervento di Valentini verso la finta di Sbraglia. Sarà però rimessa laterale in favore del Cotton Club, che adesso l'ho giocata con Nolano. Il pallone che sfila, Forcina si sistema la palla sul destro per la conclusione. Era la finta, ha tentato l'imbucata che però non è andata a buon segno. Dodicesimo minuto di gioco, 5-0 per il Cotton Club. Nolano controlla la palla, adesso l'ha messa giù e poi ha tentato la conclusione con il piede sinistro. Tiro alto sopra la traversa di Perilli. La sponda di Luciani di testa non riesce. La palla giunge in una zona in cui ci sono solo maglie nere. Il rinvio lungo di Santarelli, va a Forcina a lottare sul pallone. L'arbitro dice che è rimessa in favore del gruppo Progedim Immobiliare. Tentativo di gioco di Luciani che va ancora via. Luciani circondato da tre uomini, si porta la palla sul destro. Luciani a conclusione sul secondo palo, respinta. Ancora la conclusione di Borghi. Si salva il Cotton Club. Conquista adesso palla con determinazione il Cotton Club. Fischia però un favore, un fallo scusate, in favore del gruppo Progedim Immobiliare. Il direttore di gara si appresta ora dalla battuta del gruppo Progedim Immobiliare.
che ha l'occasione per rendersi pericoloso dalle parti di Santarelli. Santarelli che ha disposto 2 uomini in barriera, ma adesso alla battuta il gruppo Progedi che si guadagna una rimessa laterale in zona avanzata. Anzi, sarà calcio d'angolo, Negro lo batte subito, corto, la giocata con Luciani, ancora Negro, limite dell'area, conclusione al volo di Valentini, in 2 tempi, Santarelli. La ricerca adesso in verticale del Cotton Club di Forcina, che lotta, viene però fermato bene da Sbraglia. Si può distendere adesso quindi il gruppo Progedi Immobiliare che si guadagna un prezioso calcio di punizione all'altezza della metà campo. Gruppo Progedi Immobiliare adesso alla battuta corta, la sfera giunge a Luciani che tenta la girata con il destro dopo essersi liberato di un uomo, facile però fra le mani di Santarelli. Cotton Club che adesso è calato, tenta la giocata, il diagonale, si era ben disteso adesso in contropiede, andando vicino addirittura al gol del 6-0. Rimessa corta con le mani di Perilli che va dal proprio difensore e poi in verticale, buono però l'anticipo di Zamperini. Possesso che torna nuovamente del Cotton Club. Nolano, buono adesso l'anticipo di Sbraglia, ancora Nolano, la sfera torna comunque a lui che dalla sinistra chiede l'1-2 che non ottiene però. Allora Valentini, Luciani, ancora Luciani, tentena troppo, non tenta la conclusione che viene provata adesso da Valentini, molto alta però sopra la traversa di Santarelli. Ha tentato poco la soluzione dalla distanza il gruppo Progedi in questa partita, quando poi poteva essere un'arma magari in più per sbloccarla. Mari dalla destra attende la sorpresa di Piccheri che arriva adesso, Piccheri cross in mezzo, facile fra le braccia di Perilli che la rimette adesso in gioco. Sbraglia, la finta e poi lo scarico sul compagno, costretto a tornare indietro adesso il gruppo Progedi Immobiliare. Negro adesso mette giù palla, può salire, palla al piede. Luciani, buono Mari, difende con il fisico, poi se ne va, ancora Luciani però riesce a conquistare il pallone. L'arbitro dice che è un calcio di punizione in favore del gruppo Progedi Immobiliare. Azione insistita alla fascia sinistra del gruppo Progedil, rimessa in zona pericolosa, anzi calcio d'angolo dice l'arbitro, in 3 addirittura la battuta. Si allontanano adesso però tutti, è solo Valentini che si appresta a mettere il pallone in mezzo. Valentini, il pallone basso, attraversa però tutto quanto il campo. Fa buona guardia Piccheri su questo tentativo di cross. Mari, ancora Piccheri, l'1-2, riesce adesso a mettere giù bene palla Mari, ne ha 2 davanti a sé, il cambio di gioco di Mari. Tenta di mettere adesso giù la sfera a Mele, non gli riesce però il primo controllo. Allora Nolano, la giocata in mezzo al campo e poi il fallo in favore del Cotton Club. L'arbitro mostra un cartellino giallo.
Valentini ora a chiedere scusa per il fallo commesso a Nolano. La punizione battuta in modo violento, poco preciso, poco ragionato del Cotton Club. Non è un problema per Perilli, che si appoggia ora sul Negro, può ripartire. Il gruppo Project, il Negro prende trascina la palla, rimessa laterale, dice l'arbitro. Laterale Nero. Davanti o dietro qua? Davanti a te. Vai via Fede. Primo piano della vai via Fede. Piccheri alla battuta. Facile su Nolano. Piccheri si appoggia sul proprio portiere. Santarelli, rinvio lungo. La giocata buona in palleggio di Forcina con la sponda. Allora Mari, il pallone in mezzo per Nolano. La conclusione ravvicinata. Ha trovato posizione il portiere. E poi il sinistro sporcato di Forcina. Angolo in favore del Cotton Club. Pur senza premere molto, e comunque il Cotton Club si mantiene in avanti perché ha le occasioni più pericolose. Arriva ora il cross sul secondo palo. La testa di Zamperini, che non riesce a impattare però bene la sfera. Sfera che giunge ora tra le palle di Luciani, tra i piedi di Luciani. Piccheri cerca un compagno a cui affidare il pallone. Cambio di gioco con il sinistro per Mari, che tenta inutilmente di tenere la palla in gioco. Troppo lungo il suggerimento del compagno di squadra. Valentini, Luciani per Negro. Negro, 3 uomini davanti a sé, non trova spazi. Deve andare al centro da Valentini, che tenta la conclusione velleitaria dalla distanza, addirittura all'altezza del cerchio di centrocampo. Può quindi ripartire adesso il Cotton Club con Innocenzi, che sbaglia però l'appoggio per il compagno. Luciani che tenta quindi l'1-2 e poi la conclusione dalla distanza di Marinelli. Fiacco il tiro con il sinistro. Nessun problema per Santarelli. Santarelli che va ora alla rimessa lunga con le mani in cerca di Mari, che fa un buon controllo a seguire. È però altrettanto buona la guardia di Sbraglia, che conduce la sfera in rimessa a fondo. Può quindi ripartire adesso il Progedil, che perde però il pallone. Allora Nolano, l'imbucata dalla sinistra, ancora la giocata intensiva del Cotton Club, che si guadagna un calcio d'angolo. Anzi no, dice l'arbitro. Buono però la giocata di Mele su Luciani, che ha perso contatto con la sfera. Mari dalla fascia sinistra, Mari velocissimo, mette la palla in mezzo, spazza bene Negro l'area di rigore. Insiste da quel lato il Cotton Club. Piccheri alla battuta. Va ora il pallone. Mari, ancora Piccheri. Lungo sul secondo palo. Forcina, la sponda in mezzo. Non trova però nessuno. Può ripartire quindi adesso bene Luciani. La conclusione di Luciani prima e poi il gol sulla ribattuta del Progedi Immobiliare, che accorcia le distanze. 5-1. Minuti di gioco, 5-1 il risultato. Ha accorciato il gruppo Progedi Immobiliare la partita, la distanza, scusate. Però ormai la partita è pressoché chiusa, mancano pochi minuti al triplice fischio arbitrale. Ancora il gruppo Progedi adesso magari ha preso coraggio e tenta la giocata in verticale da Borghi. Infatti adesso un attimo in difficoltà Zamperini, che riesce però nella giocata. Mele, Zamperini sulla fascia destra, il pallone in mezzo per Nolano, per Forcina, Forcina il controllo e poi il piattone destro facile. 6-1 per il Cotton Club.
tornato di 5 gol il passivo totale per il gruppo Progidil, che avevano primamente accorciato le distanze, ma è stata pronta la risposta del Cotton Club, che si